9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, vai! Sinistra 2 più, destra 2 più, sinistra 3 meno, destra 3, subito sinistra 2 più, per destra 4 apre, accenno sinistra, destra 4 meno, subito sinistra 3 più. In destra 2 più, in sinistra 2 apre, sinistra 4 più, tornante destro lungo, per sinistra 3 più, per destra 4 più, in sinistra 3 galleria, subito destra 2 più apre, per sinistra 4 in 2 tempi, e subito sinistra 4 meno, sconnesso, per destra 5 meno sul ponte, e subito sinistra 4 più, subito sinistra 4 più, subito sinistra 3 più, intornante destro, stai all'interno. per sinistra 2 chiude, per sinistra 3 meno, in sinistra 3 chiude molto, e poi ci sono le gicane entrata destra, entrata destra, entrata destra con le gicane, destra 2 più, per sinistra 3 lunga, per sinistra 3 lunga, per sinistra 4 meno, in destra 3 in 2 tempi, in sinistra 2 più, per sinistra 3 più, per sinistra 3 in 2 tempi, per sinistra 4 meno, apri fidati, e poi sinistra 5, in destra 3 più lunga, per sinistra 4 chiude poco, in destra 3 più, per sinistra 4 chiude subito sinistra 3 più, subito sinistra 2 più, per sinistra 3, in destra 2 più, subito sinistra 3 più, allungo, sinistra 4 più, allungo, sinistra 4 più, subito sinistra 4 più, lunga, destra 4 meno, in sinistra 3 più, sinistra 3 più, sinistra 3 meno, in destra 3 più, in destra 3 chiude, subito sinistra 2 più, per destra 3 più, sinistra 3 più, accenno destra, in sinistra 3 meno, in destra 3 più, tornante sinistro apre, aspetta, in destra 3 più, tornante sinistro, apre, poi c'è il rettilino con le gicane, entrata a destra, aspetta e poi, entrata a destra, entrata a destra, e poi inversione a sinistra, sopra, destra 2 chiude, per sinistra 4 più, in destra 4 meno, lunga, in sinistra 3 più, più, al ponte sinistra 2 più, per destra 3 più, per destra 4 più, accenno sinistra, accenno destra, al macellaio, destra 2 più, apre, al ponte sinistra 2 più, attenzione scivola, sinistra 2 più, attenzione scivola, sinistra 3 più, e subito destra 2 apre, destra 3, subito destra 2 più, al ponte sinistra 2 più, per destra 4 lunga, chiude, in sinistra 4 lunga, tieni, in destra 3 meno, lunga, sinistra 3 più, e subito destra 3 più, vai, allungo, accenno sinistra, e subito destra 4 meno, in sinistra 2 più, sul ponte, destra 3 più, in sinistra 4 più, in sinistra 6, in destra 4 lunga, subito accenno sinistra, destra 4 lunga, subito accenno sinistra, e subito destra 4 apre, in destra 4 lunga, tieni, sinistra 2 lunga, tieni, in destra 5 tieni, in accenno sinistra, stacca sinistra 2 sul ponte, in destra 3 più, apri, subito sinistra 2 meno, per destra 3 più, oh cazzo, tranquillo vai, per destra 4 meno, stai a sinistra, a lungo, ci sono le gicane adesso, entrata a destra, poi prima, poi 30, poi ancora gicane entrata a destra, aspetta, 2 gicane ci sono, destra 3 più, 2 più apre, 30, gicane entrata a destra, sinistra 3 più, subito destra 2 più, per sinistra 3 tieni, per destra 3 tieni, per sinistra 3 più, in destra 2 più, apri, e subito destra 3 più, in sinistra 3 più, subito destra 2 più, per sinistra 2 più, lunga sporca, per destra 3 più, per destra 3, occhio le, ci sono le gicane di nuovo qua, eh, dimmi la nota, dove, eh, sinistra, qua, ok, qua, entrata destra, destra 3 più, destra 3 più, subito destra 3 più, sporca, in sinistra 2 più, vai, sinistra 6, sinistra 6, destra 6, allungo, al cartello, destra 4 meno tieni, e poi sinistra 3 più, lunga, per destra 4 più, è lungo, 41 postazione, penso, eh, c'era un 1 nella postazione, eh, c'è il, c'è il, c'è il, c'è il ponte poi più avanti, quello, sinistra 2, sinistra 2, in due tempi, va al ponte, sinistra 2, in due tempi, alla rete, sinistra 2 lunga, stretta, subito sinistra 2, sinistra 3 più, lunga, al cartello, subito destra qua, 2 più, per sinistra 4, per destra 2 più, per sinistra 2 più, in due tempi, per sinistra 4 diventa 3 meno, sinistra 4 più, accenno sinistra, in destra 4 meno, e subito sinistra 2 più, non tagliare, 2, sì, per destra 3 lunga, per sinistra 3 più, in destra 2 subito, sinistra 2, sul ponte, sì, vai, per sinistra 3 meno, in sinistra 2 non tagliare, accenno destra, stacca per destra 2 più, apre, allungo centro, sinistra 4 più, non tagliare, in sinistra 3 più, non tagliare, sul ponte, per sinistra 2 più, non tagliare, per sinistra 2 più, aspetta, per sinistra 3 meno, per sinistra 2, subito, subito accenno destra, a rail, destra 3 più, in sinistra 3, in sinistra 3 più, per destra 4 tieni, allungo 200, e poi stacca per destra 2 più, per sinistra 3 meno, in sinistra 2 più, in sinistra 2 più, non tagliare, sinistra 4 più, destra 4 vai, molta attenzione, destra 2 più, fai molta attenzione, per sinistra 3 più, per destra 3 più, e poi stacca per destra 2 più, subito sinistra 2 meno, per destra 2 più, alla staccionata sinistra 4 lungo, subito destra 2 più, per destra 3 apri, in sinistra 3 più, subito sinistra 3 meno, sinistra 4 più, e poi stacca per destra 2 più, vai, per sinistra 2 meno, non tagliare apri, per destra 4 diventa 2 più, al muro sinistra 3 più, per sinistra 2 più, 30, 2, destra 4, subito sinistra 2 più, in destra 2 più, per sinistra 2, per destra 2 lungo, tieni, per sinistra 4 apri, 50, destra 3 più, accenno sinistra, subito destra 3, in sinistra 2 più, per destra 1 più, per sinistra 3 lungo, chiude 2, al ponte, aspetta, com'è questo? sinistra 2, 3 lungo, chiude, eh, scusa, 51, 53, per sinistra 3 lungo, chiude 2 al ponte, per destra 3 più, vai, stacca per destra 2, apri, accenno sinistra, al cartello, destra 2 più, stai largo, per destra 4 meno, per destra 4, in sinistra 3 più, vai, al ponte, sinistra 2 più, apri, sinistra 3 lunga, subito destra 2 più, per sinistra 4 meno, tieni, in sinistra 4 vai, in destra 4 vai, subito al ponte, sinistra 3 meno, destra 2 più, in accenno sinistra, accenno destra, subito sinistra 2 più, apri, al ponte, sinistra 2 più, lunga, apri, per destra 4 lunga, tieni, in sinistra 3 più, vai, in sinistra 2 più, per sinistra, vai, giusto, e dimmi 58, quando vedi 58, 58, destra 4 tieni, sinistra 3 meno, aspetta, vai, destra 2 più, 30, in sinistra 4 tieni, in sinistra 2 più, non tagliare, per destra 4 lunga, tieni, in sinistra 4 meno, subito destra 2 più, destra 6, in sinistra 4 più, non tagliare, subito destra 3 più, per destra 3 più, in sinistra 3 più, sinistra 4, subito destra 2 lunga, tieni, per sinistra 4, in destra sinistra 50, destra 4 più, in sinistra 3 più, subito destra 2 più, apri, al cartello sinistra 2 più, 30, accenno destra, subito sinistra 3 tieni, accenno destra, subito destra 3, in sinistra 2 tieni, per destra 3, per sinistra 4, tieni, al cartello destra 4, subito sinistra 4, subito sinistra 4, subito, finita, finita, tranquillo,